Buonasera a tutti amici, venerdì ore 17, quindi è arrivato il momento della rubrica la sicilianità, ma non dovrei nemmeno dirvelo perché questo dovreste già saperlo. Oggi vi vorrei parlare di un proverbio molto diffuso in Sicilia, ma sono certa che anche i non siciliani, almeno una volta nella vita, lo avranno sentito dire. Il proverbio è il seguente Tradotto letteralmente significa chi nasce tondo non può morire quadrato e il senso è anche abbastanza intuitivo. Infatti questo proverbio ci ricorda quanto sia difficile cambiare e quindi allontanarsi dalla propria forma mentis originaria. Questa è una versione riferita alle forme geometrie, quindi tondo e quadrato, ma esiste anche una versione che è la seguente Chi nasce tondo non può morire pesce spada, quindi chi nasce tondo non può morire pesce spada. Questa è riferita ai pesci, ma il significato fondamentalmente non cambia, quindi se tu nasci con un determinato carattere probabilmente morirai sempre con quel determinato carattere. Ci vediamo fra un'oretta in live e fatemi sapere se avevate mai sentito questo proverbio e vi mando un fortissimo bacione.